Su, in piedi, verme! Vai in fila, prima che ti sfondo il culo con gli anfibi, verme! Per fortuna c'è speranza per te. La battaglia è un grande redentore, il fervido crogiolo dove solo i veri eroi vengono forgiati. Un rinco posto dove tutti gli uomini condividono. Squadrone, vi presento il soldato Cage. E voi siete lo squadrone J. Tanto piacere. Non è una divisa da ufficiale. Questi non sono gemelli da ufficiale. Adesso le chiavi, direi. Tasca sinistra, probabilmente. Il soldato Cage è un disertore. Sarete personalmente responsabili della sua presenza. Sarà pronto al combattimento alle sei di domani mattina. Il soldato Cage ha l'illusione di non essere al suo posto qui. Dobbiamo dissuaderlo dalla sua illusione. Se tenta di scappare... No, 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 io non ho intenzione di scappare. Non esiste. Finché non riesce a pisciare in piedi. Grazie. C'è l'addestramento. Mi pare. Addestramento, dieci minuti! Silvestre! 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 Che cosa siete voi? Siamo i panieri! Cosa fanno i panieri? Uccidiamo! Cosa farete voi? Uccidiamo! Cosa farete voi? Uccidiamo! Domani sarà la mia ventesima battaglia. Non hai combattuto venti battaglie, Ford? Te ne sai tu. Te la farai addosso appena metti piede sulla spiaggia. Invece di parlare, perché voi due non vi mettete un bel pacco di tappi in bocca? Ah, che ridere. Ma scommetto che batto qualche record domani. È più veloce a scappare, Ford. Ci volando sulla tua merda. Piantatela di beccarmi! Becchi questo, sergente! Fermatevi! Soldato a terra e fammene! Passo! Passo! 50, sergente! Esatto. 50. Plotone! A terra e fatene 50! Con gli ovacchi del soldato Cage! Grazie, sergente! E uno! Uno! E due! Due! E tre! Due! Quattro! Cinque! Sei! Sei! Siete! Oh! Ma che diavolo ti dice la testa? Per fortuna c'è speranza per te, sotto forma di un glorioso combattimento. La battaglia è un grande redentore. Due! Tre! Tre! Quattro! Quattro! Cinque! Cinque! Sei! Siete! Oh! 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 Grazie.